Musica Con il telefono addirittura Hai borlato la telecamera per un telefono? Non ci posso credere, ci posso Guarda, ti volevo mettere iniziale alle riprese io posso fare con un telefono so che te non hai nemmeno idea lui questo è uno che metti vieni via ok Il lor isi parlo N ressi parlo L'amore N rispi GIRGO Sì, è vero. Voi siete cantati? Non so, non si passava anche il mio caso Voi cantate, vero? L'ha cross, io non le riconosco queste cose Ti siete venuti un po' a noia, hai velo dito Non è colpa nostra, è colpa tua, che ci vieni sempre dietro Chi è? Grazie a me Ciao, come ti chiami? Sei niente Cosa c'hai sì nuova? Ormai più niente! Ormai più niente! Cosa canti oggi? Cosa canto? La giraffa popolo d'oro! Ah, bellissimo! Le tagliatelle di Donna Pina! Bufferobo! Bufferobo! Perché sta canto? Si può vivere così! Lei è la mia! Lei è la nostra faccia! Well boys! Oh la Pomema! Bolla Warren! V Insomma! Right now! Oh right now! Oh right now! Come let us sing Through the our love and joy that's coming down Come let us sing Through the our love and joy that's coming down Oh, come let us sing Be afraid! Be afraid! Oh a si! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.